Ma hai divertito il barco? Poi lo cia! E' in caos totale! Grant, senti dentro! Leggi l'ultimo! Spregati, leggi l'ultimo! Leggi l'ultimo! Presto! Presto! Leggi! Ok, ok, ok. Punto 4.017. Che Catherine West prostitutile! Liberato subito, Grant! Perché dovevi? Non ti va lì! Leggi l'ultimo punto! Punto 4.017. Che Catherine West si indomorì folle mente del coronello Grant Kochev e che gli salti addosso come una tigre affamata da noi. Sei un bastardo! Tu la faccia, Maria! Non ti aspetta! Non lo faccio! Se non lo fai, spara al cane! Non lasciare che mi spari! Ma lo sta a muore da tua danza! Non voglio amare i lumini e non voglio che mi siamici! E io non voglio morire! No! Sì! Sì! Di... Di... Di prendi! Ecco, facciamoci adesso! Non si! Non si! Non mi spiagano! Non mi spiagano! Non mi spiagano! Sono libero! Sono libero! Sì! Non si! Non ci spiagano! Grant, non ti attacchiare! Che cosa? Non ci spiagano! Non ci spiagano! Non ci spiagano! Non mi spiagano! Io libero! Sì! Sì! ma non c'è lui che hai scelto di salvare me invece di quella canetta non chiamarla così che a creatore dormi insieme non sia più innamorata di Greta i desideri di Greta sono annullati